Ora deve arrampicarsi sulla sponda del fiume. Il terreno è scivoloso ed il piccolo è in difficoltà. La madre non può far nulla per aiutarlo. Deve farcela da solo. Non è un'impresa facile per un cucciolo così pesante. Durante la stagione secca, l'Indricoterio ha patito la fame, ma ora il cibo abbonda e il piccolo deve imparare a sfamarsi da solo. I cuccioli di Indricoterium si nutrono del latte materno per un anno. Non è facile abituarsi d'improvviso ad una dieta diversa. Cerca di avvicinarsi alla madre, ma la femmina lo allontana. Dovrà accontentarsi delle foglie o rimanere senza cibo. Dopo un lungo periodo di siccità, le pianure si ricoprono a poco di verde. Per gli Indricoterium inizia una nuova stagione degli amori. Un maschio ha fiutato la femmina. Ora che ha smesso di allattare il suo piccolo, è di nuovo fertile. Il figlio è confuso dalla presenza dell'enorme maschio. La madre, invece di proteggerlo, lo ignora. Sopraggiunge anche un maschio più anziano. Segna il terreno con l'urina. Il giovane maschio è tutt'altro che intimorito e i due rivali si preparano a lottare. Con 30 tonnellate di muscoli in movimento, i combattimenti sono assai brutali. Il cranio dei maschi è strutturato in modo da sopportare colpi violenti. Dopo mezz'ora di lotta, il maschio più anziano è sconfitto.